Complimenti. Mo, ho lì che ti andiamo a cazzo. Curriculum vitae. Tre giorni di vitae. Ad un fenomeno. Ma che cazzo è questo nonno no? È una star a Napoli e provincia. Tu li puoi fregare. Io? Sì. Ti presento Pino Dinamico. Il nostro nuovo tastierista. Un pianista? Diplomato al conservatore. Eh? Sì, ma quello serale. Come non mi fottolo cazzo se tu sei amico di Bossi? Con quelli devi parlare su un napoletano. Io sono anche a Napoli. Sono nato a Napoli, figli napoletani. Ce la facciamo una pista? Una pista? Popolo di Napoli, accogliete Lollo Lollo! Ti posso spiegare proprio tutto? Sparagnata fatica, tanto io ho capito chi sei veramente. Angelo. Sinceramente questo mi pare uno turz. Lui e quel Lollo Lob di Merta hanno profanato il matrimonio di mia figlia. Noi siamo la legge. Abisto! Abisto! Ma che cazzo ai poliziotto sì! Polizio che a Napoli sta la criminalità!